Salve a tutti, sono il vostro Caroli e oggi ritorniamo con i nostri video avventura. Oggi andremo alla Rocca, all'Eremo e alla Madonna di Pignone. Avanti! Pronti per una nuova avventura? Eccoci qui, guardate quanto abbiamo camminato. È stata una salita rapida. Ma lì tu sei rimasto nel sacco. Tacci tu, pagetto, a bufona. Ora procediamo avanti. Ma delle istruzioni. Una deviazione per la Madonna del Pignone. Sono stanca. Di già, ma già siamo appena partiti. Avanti, andiamo. Abbiamo fatto bene, guardate un po' che bel percorso ci aspetta. Abbiamo fatto la deviazione, no? Per andare dalla Madonna di Pignone. E così, amici, ci vediamo dalla Madonnina. Che bello! Che splendido panorama! Avete visto, cari amici? E guardate un po' qui giù. La Madonna di Pignone! Oh, che bellezza! I morti per guerra! Primo obiettivo raggiunto! Proseguiamo! Ci vediamo alla seconda tappa! La Rocca! Eccoci qui alla Rocca. Allora, come vedete questa è la strada. La Rocca era stata molto importante nel quinto secolo dopo Cristo durante il periodo longobardo e carolingio. La Rocca era protetta su tre versanti dallo strapiombo, invece soltanto su un fronte era stata appunto protetta da mura. E poi però nel XII secolo si sono accorti dell'inutilità di questa rocca perché è stata abbandonata e decaduta in rovina. Eccoci qui, eccoci qui, ecco, ma guardate qua. Ecco, vedete, questa è una parte di rocca, ma non ci si può entrare perché vedete il cartello e dice pericolo, non entrare nella grotta, dice che ogni responsabilità perché vedo chi non ripete presenta video. Cameraman, andiamo via, ho detto, non dentro la rocca. Ma no, dai, entriamo, vediamo un po'. Ma sei scemo, non ci voglio entrare, aiuto. Senti, cameraman, io sono preoccupato. Non ci voglio entrare. È pieno di potete, aiuto. È anche tutto buio. C'è un ucciso in lontananza, ma mi fa paura. Andiamo via.
Questo non ti è entrato. Oh, mamma mia. Questo, dai, va bene, muoviti cameraman. È l'ultima volta che ti seguo. Eccoci, abbiamo un operaio peperoncino. Io mi proteggo. Muoviamoci e vediamo dove va. Arriva. Non mi voglio andare via. Siamo salvi. Oh, piombo. Che idiota che sei. Imbecille. Sei un paglietto schifoso. Cameraman schifoso. Non andiamo di qua. Sarà pieno di ceppetti. E ci risca anche di cadere fraciati o torno indietro. Oh mamma, bisogna tornare indietro. Aiuto. Basta! Mai più! Oye, non ci seguo più io! Faccio di un cameraman schifoso! Ciao, Campotabella! Oh, mamma mia! Basta! Fuori legge! Tolto imbecille! Oh, mamma mia! Oye, proseguiamo! A dopo, amici! Lalala. Guardala! No, alta! Cameraman unita! Cameraman mi rifù! Come! Ragazzi, mai più vedrete il signore lì e arrampicati tristare nelle buche fangose a causa del pagetto e via questa cosa. Molto bene, amici, da quel che abbiamo capito, a causa di questo imbecille la rocca è formata da tante cavità, tutte collegate, perché prima dall'interno un tempo costituivano di un corridoio che andava tutto attorno alla rocca. Con questo, amici, per la rocca è tutto. Mi rifiuto di dire qualsiasi altra cosa. Che avventura, io odio queste cose. E potevamo anche farci tanto male. Cioè, è pericoloso che da quanti barboni e drogati bracconi ci sono entrati, è pericolante. E certo non che più vedrete. Dopo, amici. Amici, molto meglio questo. Guardate che panorama, molto meglio di quelle brutte roccate. Guardate qua, che paradiso, guardate là. Ho localizzato una mia futura abitazione. Chissà che bello è vivere qua, amici. Che bello. Don Relli ci abiterà tra i re del mondo. A me non piacciono molto i fiori, ma guardate un po' qui. Più giù. Eccoci! Chiumiamo. Non pensate che mi donino in maniera estremamente di classe? Cosa ve ne parli? Cosa ve
ve ne pare di un libro sì. E poi guardate un po' qua cosa ho notato. Attenzione che è pieno di verpacce qua. Eccoci qui. Guardate un po' che bello. Finalmente queste sono le cose che mi piacciono. Oddio, a me la natura non piace moltissimo. Mi piacciono più i locali, ma con questo mio cameraman figurati se andiamo nei locali. E allora concentriamoci di queste vite mozzafiato. Così di più veloci, insomma, così. Oh, che forza. Oh, arriviamo un attimino a questo posticino qui, che forse perché la telecamera del cameraman è un po' barbogna, però in realtà è molto bello perché c'è una vista da qua mozzafiato. Sarebbe stato bello anche venire qui a farci un picnic. Qualcosa hai potuto fare, ma figurati che con cameraman non si fa. E voilà, stiamo arrivando e non guardate, coprite l'obiettivo. Ci siamo quasi, ancora un momentino. Eccoci qui. È mozzafiato. Un selfie per lì. Un altro selfie per lì. C'è soltanto questo lago di questo colore meraviglioso sopra il cielo. È una cosa meravigliosa. E sono molto soddisfatto di questo bellissimo panorama. Ciao amici! Eccoti un altro panorama, ma non è questo che mi volevo mostrare. E sembra un masso, vero? Scritto da Vandali in realtà. È il mio trono! Eccoci qui amici! Che ve ne pare? E o non è il trono di lì? Inchinatevi tutti a lì, sul suo trono di pietra. Tanto per cambiare ci siamo persi. Allora, avevamo visto la rocca. Tra l'altro dillo cameraman, dillo. Che cosa? Come che cosa? Abbiamo circumnavigato 2 volte. Avete presente quello che avevamo sentito che era su 3 lati sullo strapiombo? Bene, là ce lo siamo tutto fatto. Tutto torno per 2 volte. Pensa a te, perché ci eravamo persi. Alla fine ho riconosciuto il buco da cui ero strizzato. E ora dovevamo andare all'eremo di Cammadomnici. Ovviamente le istruzioni non ci sono. Non abbiamo la cartina e dobbiamo affidarci all'intuito del cameraman. Ovvero ci perderemo un'altra volta. A o B, decidi te. A quanto pare lì ci siamo, Così vedo dei cipressi, quindi forse hai ragione. Sì, una volta tanto il cameraman ci ha azzeccato. Aspettate un attimo che ora ci defiliamo così possiamo fare le riprese per benone. Eccoci qui, molto bene. Ora ecco che siamo arrivati a questo eremo di Cammadomnici. All'interno, via, puro fiore. All'interno non potrò fare le mie solite simpatiche riprese, perché non si sa mai che quelli
monaci dell'eremo siano antipatici e odiosi del resto si possono capire, visto che non hanno un soldo e sono rinchiusi perennemente in quel posto. E non in una reggia come ci auspica di vivere presto lì. Comunque noi li visitiamo, faremo delle riprese, ci rucciamo e poi ci troviamo fuori da lì. Terzo obiettivo quasi raggiunto. Sì. Ragazzi, devo mettere che qua c'è molta pace. Ecco lì, Bardolino in lontananza. E poi eccoci qui con questi magnifici cipressi ulivi che sono a coltivazione tipica di questo posto. E poi ecco lì la Madonna, che penso che darà vita un po' a quello, al muro lì del monastero dell'eremo, che quella cosa là. Eccoci infatti, guardate quanti fiori, sì. Siamo quasi arrivati. Eccoci arrivati. Molto bello. Guardate un po' la campanella. E ora vediamo se ci può entrare, ma dentro mi sa che le riprese non si possono fare. Ciao. Eccoci usciti di nuovo. Salutiamo il santuario e ci allontaniamo. Ma guardate, noi eravamo venuti a quella, abbiamo fatto un girone, invece guardate qua l'indicazione, bastava andare da qui, come minimo taglieremo di un sacco di tempo. Se pareva che con il cameraman a buffoni non ci fa tutto sbagliato sempre. Perché vuoi fare di testa tua e fa un sacco di danni. Eccoci qui. Beh, allora, secondo me è stato incredibile. Non lo so, dava una pace, erano tutti così tranquilli. A me piacerebbe tanto stare lì ed era bello perché alla fine avevano costruito il loro mondo con cura, perché alla fine era tutto il loro mondo, no? E quindi è ovvio che l'avevano creato bello e sereno. E era bello che poi avevano fatto il miele, poi ad un certo punto ho visto addirittura Monaco in lontananza che leggeva sotto un porticato pieno di lavanda all'ombra, è stato bellissimo. Senti, ma cameraman, ma che cosa volete? Ma te zitto, non sono mica le tue le riprese, sono mie. E per me era una gran noia. Ecco fatto, l'ho detto, ci sta per visitarlo, che carino, che bellino, che pace, ma per viverci è tutta un'altra storia. Ma perché tu sei troppo legato ai beni materiali. Non è solo questo, è anche che io voglio vivere, vegetare, posso vedere gente, sentirmi vivo lì mi sembrerebbe di essere seppellito vivo. E comunque, certo, voglio anche i beni materiali, perché sono tre cose belle della vita, di cui saranno senza emozioni. Che noia, non vorrei assolutamente essere nell'eremo del Camadonesi, ma è stato simpatico visitarli. Terzo obiettivo raggiunto. Sì.